Ciao a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video, sono FabiJ E oggi siamo tornati su The Forest dopo... Non so quanto tempo, tra l'altro, sempre belle le mani sozze Bambi? Bambi? La state vedendo anche... Hanno giunto Bambi per caso dall'ultima patch? Prendo della roba così almeno non muoio Devo andare a vedere... Dove cazzo è andata? Ho già visto Bambi, è impossibile... Cos'è? Ah già, il contapassi, giusto no? Perché quando cadiamo su un'isola noi ci dobbiamo contare i passi È una roba... Grazie, è molto gentile Ti metti un calzino per cortesia? Abbiamo una missione, già devo capire... Perché i piccioni entrano nelle cose? Hanno aggiunto delle... Degli animali? Quei due si stanno ingroppando Già che... Allora ragazzi, prima di... Ma ciao, ma quanto sei bella? Vieni, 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 vieni da FabiJ Vaffa culo! Eh, vabbè, eh... Fermi un attimo, zio Allora, ascoltami Cazzo ti trapassi? Ce la fate a star fermi in att... Allora, ascoltami, zio Mi dici... Mi dici per cortesia niente Sua madre rosica gli alberi Io non so che cosa hanno aggiunto di nuovo Perché non gioco, ragazzi, a sto gioco da troppo Non gioco a sto gioco Non fa ridere, perché... Non fa ridere Ah, ragazzi, devo... No! No, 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 no Non ci crederò mai Ma veramente, sono morto così Cioè, rendetevi conto Ragazzi, sono morto... Salve! Sei per caso tu Britney Spears Se ti regalavo per caso una valigia di Witton Tu non è che mi fai tipo scappare Non c'hai il pene Allora ragazzi io vado via di qua Cos'è? Cosa? Polka puttana Tua mamma è brutta anche la tua Ma tu sei più brutto Days survived zero fantastico Sono riuscito a morire due volte Nell'arco di un minuto e mezzo Cioè è veramente ridicolo È tutta colpa del tuo piede di merda Solo perché puzzi Fate finta che non sia successo niente Un gazebo Ma davvero Il prossimo obiettivo è costruire un gazebo Non lo faccio qua lo farò più avanti Mi sono comparsi dei co... Si muovono dei tavoli Non riuscirò a mangiare mai per il resto della mia vita Salve lui ha lanciato il tavolo Gli è caduto in testa ed è morto Sì Buongiorno anche a lei Scusi se l'ho ammazzato una lucertola davanti Gradisce? Perché sei morto lanciando un tavolo? Me lo devi spiegare Comunque vabbè Se ci fai con un bengala Perché ho una testa di un uomo? Essere o non essere Io ho una testa Devo trovare un posto decente dove fare un gazebo Lo troviamo? Ma salve! Ma che cosa... Diavolo saresti tu? Ma che bello che sei... Ma vedo che gradisci anche bene il McDonald's Senti... Ascolta zio Ti dispiace se per caso... Ancora? Ce ne sono ancora... Bambi non guardare Bambi non guardare... Salve Ecco ragazzi perché... Ed ecco ragazzi perché stare tanto al telefono fa male Compra Apple Compra Samsung Galaxy S5 Io adoro sta cosa Bambi Ascoltami tieni sta testa Bambi Bambi svegliati Bambi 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 Eh non vuole Io giuro Donna dalle tette diversamente piccole Che cosa che vuoi di preciso? Scappate via perché ho ucciso Bambi Ho ucciso Bambi Eccoti Bambi Perfetto Ascolta Ascoltami Porca Io non posso attraversare gli alberi Non sono veloce come te Ok? Ok? Niente Lei ha attraversato gli alberi Brava così Stronza di merda che va a dirlo proprio al capo Datemi un arco ragazzi No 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 Io Io C'ho Squirtle C'ho Squirtle Io vinco perché ho Squirtle Pistola acqua Squirtle Pistola acqua No No cazzo Era il mio obiettivo Era il mio obiettivo Adesso che non c'è nessuno Tra l'altro hanno aggiunto Non c'erano quelle tende una volta L'hanno aggiunta Sono nuove Fantastico Perfetto ragazzi Adesso che siamo in spiaggia Abbiamo le nostre belle copertine Tanto sembra che sto mangiando un ananas Quando in realtà c'ho una testa di Di qualcuno in mano Ragazzi C'è un gabbiano Fermi un attimo Ma che cazzo di botta gli ho dato È ora di fare il gazebo Perché se no non lo facciamo più Tanto io lo faccio E non invito nessuno Tranne i bambi Proprio perché mi sta simpatica Ok facciamolo dove c'è Ecco perfetto Sopra il gabbiano Fantastico No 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 Mi servi Mi servi Minchia te la lancio Bravo bravo Oh zio torna qui bravo Eccoti qua Vedete che ascoltano Perché c'hanno paura Ecco Com'è morto sto Oddio È Superman Non è un nido dove potete cagare È il mio gazebo Ok Allora ragazzi Ecco sì La partenza è fantastica Vediamo di riuscire Devo Madonna 21 tronchi Ascoltate Ragazzi Raga Gollum Cosa Cosa cazzo fa Gollum qua Il mio tesore Il mio tesore L'ho trovato io Cazzo di gazebo Calum Calum Ah no Sei la donna con le tette Anzi no Senza tette Fermo un attimo Cosa ti urli Cosa ti urli No No ragazzi Sto muore No no Se mi ammazza mi cazzo Troia Troia Mio dio È svenuta Minchia L'ho colpita con una testa Non è che ho fatto chissà cosa No comunque La tipa Gollum Mi mancava Non l'avevo mai trovata Ancora non l'avevo incontrata Questo Facciamo No Eh sì Che cazzo è Minchia Non devo cuocere un bue Ecco Questo Questo è un fuoco Come si deve Mi servono due rametti Non ci arriverò mai Perché c'è Gollum Perché stai Cosa fai No ragazzi È troppo bello Essere tornato a giocare A The Forest Mi mancava troppo Diciamo Queste stranezze Ok Perfetto Diamoci fuoco a sta roba Ragazzi c'è uno zombie Che si sta avvicinando Pianissimo alla mia posizione Sì esatto quello Lo sta indicando Allora Ci sono due zombie E tu che cosa fai? Prendi un piccione sul dito Ti sembra normale Ma quanta gente c'è in sto posto Ragazzi Da prima non c'era nessuno Non è possibile Guarda che Allora Scommentete che sono talmente coglioni Da passare sul fuoco No ci scommetto eh Guarda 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 Guardalo Lo sapevo Ci avrei scommesso Ci avrei scommesso Guarda Per festeggiare Prendo un piccione Ascoltami zio Evitiamo di stare davanti La mia No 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 Calmo Cazzo No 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 L'hai mancato L'hai mancato Brava zia brava Ascoltami Ti dispiace se ti uccido No perché sei brutta Non è morta Ecco Forse adesso è morta Ragazzi le molotov Sono essenziali In sto gioco Se non hai le molotov Non fai un metro Che cazzo fanno? Ah ascolta zio Quello è il mio gazelle Stanno stuprando un morto? Ah no Se lo stanno mangiando Il morto Ascoltami zio Cuocilo con questo Ok? Bravo Gli ho dato fuoco Cosa corri tu? Cosa corri Ti prendo a schiavo Cosa corri? Cosa corri? Ecco Suka Adesso è morto anche lui Cioè fatemi capire Perché se non Ah perché c'aveva il bel culetto Se non me lo mangiavate Sta tizia Cosa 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 Cazzo ha fatto? È una roba No ascolta Cos'è sta roba bruttissima? Ma i ciccio bello Non li vendono più? C'è una strada di sopra Però mio dio Io non ce la farò mai D'uscire Se non già lo so Io ci muoio qua dentro Sono convintissimo Giorno Sono fav... No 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 Dormi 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 Ti picchio finché non muori Non hai neanche il pene Non ti vergogni Putta Stai fermo Bravo Stavo schiazzando Schiazzavo Ti ammazzo pure a te Ti ammazzo A tutti quanti ammazzo Faccio una strage Dai regà Non vedo un cazzo Può tornare per favore? Tutti i cazzi Cos'è? Oddio un casco No Ho trovato un casco Della madonna Madonna Ho trovato un casco Oh mio dio Oh mio dio Un bambi in mezzo a un albero No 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 Raga ho visto una cosa Troppo figa Le... Le anatre Che figo No vabbè Dai sta cosa è una figata Voglio un anatre adesso Ovviamente Ragazzi Io non mi... Allora Non so che cosa c'è dentro Questi container Mi fa piacere Che ci sia qualcuno Da averli notati Prima di me Ci fosse Ecco Vero che tu non sia rimasto Schiacciato dai container Come dal tavolo zio Però Secondo me mi escono i pinguini Da sto roba Tipo in Madagascar Qual è la nave da carico Che ha perso sta roba Tra l'altro Trasportavano cose fantastiche Tipo Una bottiglia Ma che è una discarica Ma cos'è sta roba Al centro Amazon Lasciam perdere Container pacchi Fantastico Faccio Favi risponde adesso Dicevo ragazzi Ci ho messo due ore Per tornare qua Però vabbè Cioè Ne è valsa la pena Almeno Perché come posto Gli altri facevano cagare Come posti E io devo tagliare legna Come se niente fosse proprio Intanto mi servono 60 tronchi Non ce la farò mai Abbiate pazienza Ancora quelli di Baywatch Ah no state mangiando Scusatemi Vado anch'io a fare il pranzo Perché sto Sto messo abbastanza male Di cibo Quindi pranziamo tutti tranquilli Forse riesco ad ammazzarli tutti Però mi sa che mi devo preparare Un po' di molotov Giusto Mi fate raccogliere la legna Come Cristo comanda Per favore Prima che Possibilmente Non so da mia Come non detto Salve Ascolta Mi dai una mano Con i tronchi Visto che Ce ne sono tanti Da portare Mi dai una mano No eh No ecco Ah bravo bravo Prendilo Prendilo e seguimi Vieni qua Vieni qua Portale la gente Perché da solo Non ce la faccio Dobbiamo uscire A fare sto cazzo Di gazebo No Ti pago Ti pago in denti Se vuoi In donne Con poche tette Perfetto E la madonna Cosa sono Hulk E la cosa Ok Bello Bellissimo Mi servono 21 Fottuti i tronchi Per costruire un gazebo Madonna Manco lo comprasse All'Ikea E va bene E va bene Dai E va bene Dai party hard Facciamo così Adesso nemmeno ti apre una discoteca Visto che vi era Durante qua di notte Metto luci stroboscopiche E ci siamo Anche aperte i piccioni Dai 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 Un ramo Uno Sì Mi state prendendo per il culo Corro finché non trovo un tronco Poi torno indietro E dormo Prima che mi prendano Non ce la farò mai Lo so che non ce la farò mai Lo so che ce la farò mai L'ho preso L'ho preso L'ho preso L'ho preso Basta Non mi toccate Non mi toccate Non mi toccate Non mi toccate Devo arrivare al rifugio Cazzo No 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 Tazza dai Ti denuncio Ti denuncio No bravo Dai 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 Dove sto andando Mica no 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 Tu Donna brutta Mia Sì No Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo Ragazzi È una ca Salve Bello Belli Grazie Grazie Li vedi sti capelli Tu non ce li hai Ascolta fratello Non è che stai scendo Mi uccidi Vero No Bravo Ascolta Prendiamo questo Piano Piano Che cos'è Come ha fatto un paracadutista Paracadutarsi qua Piano Piano Ma stai dormendo Ma scusa No Sta Questo è morto Regà Non si muove Beh Meglio così Non è che mi interessava Vederlo muoversi Usciamo da sto schifo Sì Esatto Le circuit Avete un computer Per caso Non è che mando un messaggio Hashtag Rimaniamo incastrati Nelle caverne Ragazzi Se riesco ad uscire Allora se riesco ad uscire Poi basta Il gazebo lo faccio poi Perché non ce la posso più fare Perfetto Cos'è Zio l'hai visto anche tu No non l'hai visto Tu non l'hai visto Non l'hai visto Non l'hai visto Non l'hai visto Non mi ha preso Perché lui la mattina Si alza e fa jogging Come tutti dovrebbero fare Questo No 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 Scherzavo Scherzavo Madonna Che brutto che sei Ecco Ecco Bravo Muori Tua sorella pure Ecco Perfetto Cosa strisci Cosa cazzo strisci Ti ammaccio la famiglia Bravo Muori Non muore Non c'è verso Ce l'ho fatta Amica dopo mezz'ora Ragazzi Ditemi che posso Sì Madonna A torre gli faccio una pipa adesso Ho trovato C'è l'uscita Ragazzi Sì Sì In Gesù Santo Sì Sì È scoppiato giorno A caso Ho trovato un martello della madonna E poi sono riuscito ad uscire Non fatemi domande Non voglio neanche sapere come Abbiamo dovuto cristonare in croato Per riuscire a fare sta roba E c'è ancora gente Nella mia spiaggia Allora zio Questa è la mia spiaggia La vedi la scritta Vietato nudisti L'ho messa io Quindi ti levi dal cazzo Bravo Ecco Questo è quello che fanno I nudisti Perché il gazebo Chi è che ha finito il gazebo Ah no Non è finito Mi sembra finito Ricapitolando ragazzi Ho passato una nottata di merda Perché ho dovuto Voi non lo sapete Ragazzi ma quando voi andate a dormire Tutti Quando dormite Che vi addormentate questa sera Pensate forte forte al vostro FabiJ Così lui si salva Perché io sono sempre nella merda di notte Sicuro Vai No cos'è Quanto odio sto rumore bruttissimo Che cazzo fai zio Ascoltami Superman Niente Scappato Vabbè dai vaffanculo Tutti nudi Ok Perfetto ragazzi Ma siamo quasi arrivati alla fine Basta però Non ce la posso più fare Continuo nel prossimo episodio Ragazzi perché siamo messi Fatemi dormire Che almeno Cioè salvo Ecco perfetto Può salvare Ho salvato Ci ho fatta Sì Continuo dal prossimo Ragazzi perché si sta mettendo male Comunque ragazzi Concludo qui l'episodio Lo farei concludere a voi due Ve lo dico però Non c'avete il telecomando Quindi Succa Comunque ragazzi Se il video vi è piaciuto Come al solito Lasciate un commento Mi piace Anche la pagina di Facebook E come in ogni video Trovate nella descrizione Se non si dovresti Discrivetevi Ci rivediamo Nel prossimo video Bella ragazzi Grazie a tutti